Italiano, figlio di puttana, tu lo sai parlare? Sai cosa mettono nella pasta in Germania al posto del sugo di pomodoro? Ketchup. Non odi tutto questo? I silenzi che mettono a disagio. Perché sentiamo la necessità di chiacchierare di puttanate per sentirci più a nostro agio? La sera del combattimento forse sentirai una piccola fitta. È l'orgoglio che ti blocca il cervello e te lo mette nel culo. Chi è Zed? Zed è morto, piccola. Zed è morto. Ti amo, coniglietta mia. E' morto. Zed è morto. Ti amo, coniglietta mia. Grazie a tutti.